floriana porta il mare dipinto da quando sorride il mare un dispiglio risuona melodioso come un respiro all'interno di ricordi slegati da me rapiti dal mare da cui nasce un mare assetato sempre più solo per metà tempo per metà spazio un mare abitato dal fulmine dal cuore un mare dipinto su tela con il pennello e gli inchiostri di polveri colorate e strati d'impasto un mare pulsante di vita grazie